Eccolo, eccolo che torna! Michio, che c***a! Eh, questo qua, Fritz Haber, è l'unico dei cavatieri che è bravo. Abbiamo fatto 5 su 5, ma come pare ancora di fissi. Ah! Eh, ma non hai tempo di guardare in terra. Questo è il bravo, ma non c***o. Ah! Ma io mica l'avevo già vinto! No! Vabbè, dai! Grande! Oh, mi sa che vinciamo, dai! Siamo vinto! Oh, siamo primi, hai visto io e te? Eh sì! Ahahahah Drii! Spreem! Ciao, perché non si stai. Spreem! Dopo! Viva!